Platone spiegava l'amore come quel fine ultimo al quale giunge l'uomo, che per vezzo di Zeus era costretto a vagare in lungo e in largo per cercare la sua meta. Guardandovi oggi, mi sento invece di dire che sarebbe troppo semplice ricondurre tutto ad una banale questione geometrica, benché il viaggio di ricerca possa essere burrascoso. È troppo facile mettere insieme due metà perfette. Abbiamo vissuto 6 anni insieme, quindi sono stato la sua prima convivenza. Sono stati anni veramente belli, dove abbiamo rincorso autobus, corso per la città di Roma. In tutto questo c'è solo una cosa che non è cambiata in quegli anni: il sorriso di Marco. Mi piace. 6 anni fa, con un messaggio mi dicevi: ciao, io sono a Lipari, mi raggiungi pomeriggio a mare, ti faccio conoscere un mio amico, siamo a Valle Muria. Ed io sorpresa, tra presentazioni e chiacchiere varie, ho capito subito che seppur ti ostinavi a definirlo amico, era chiaro che qualcosa di magico e speciale stava già nascendo. You're my, always you're my, forever you're my reality. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. Abbiamo avuto la fortuna di crescere insieme, condividendo tante passioni, la pallavolo, la moto, giochi, pesca, la birra, troppe cose veramente. Il bello di tutto ciò è che ogni cosa condivisa ci è servita a consolidare un legame fraterno che ci unirà sempre. And I'd say I do for the rest of my life. With all that I have, I do. And I will when the sky is falling. I promise you I'm all in, no turning back. And every day Con la tua gentilezza, le tue torte, sei riuscita ad addolcire e conquistare Marco, e non solo. Oggi sono felice di essere la tua testimone nel vostro giorno speciale. Vi auguro che il vostro matrimonio sia una piacevole passeggiata mano nella mano lungo i sentieri della L'incontro di due persone genera reazioni che le cambiano per sempre. A questa affermazione ha dovuto arrendersi anche una scettica come me, convinta che pensieri, parole, gesti ed emozioni non comportassero nulla, se hai fatto della ragione il centro del tuo essere. Ricordo che dal primo giorno che ti ho vista mi hai subito rapito con il tuo sguardo, avendo timore di fissarlo per troppo tempo, ma paura al tempo stesso di distoglierlo e non poterlo più incrociare. Così profondo da caderci dentro e non voler più uscire, come se l'universo potesse scomparire dentro i tuoi occhi. Sei improvvisamente arrivato tu, la perdita del mio equilibrio, l'equazione del mio caos, il mio cortocircuito. E così ogni incertezza si dissolve e senti solo una forte energia che parte dallo stomaco ed esplode nella testa. Il cuore ricomincia a battere, l'anima a respirare. E tu non puoi far altro che lasciarti trasportare dalla corrente delle emozioni. Oggi ti riguardo come se non fosse passato un attimo, qui davanti a me, il primo giorno, e ti prometto che sarà così per sempre. Ti prometto che sarò lì a fare il tifo per te, ad ogni tua conquista, e che sarò il tuo sostegno ogni volta che ne avrai bisogno. Ti prometto
che continuerò a prendermi sempre cura del nostro amore e non lo darò mai per scontato. Ti prometto che cercherò di farti sentire sempre speciale e ti amerò incondizionatamente in ogni tuo momento, ora e per sempre. Tra le tue braccia, la mia casa.